Sono forse un unicorno? Nella prateria, ai piedi delle montagne rosa, vive Cornelio, un cavallo con un corno sulla fronte. Ma è un unicorno, direte voi? Certo, ma lui non lo sa. Crede solo di avere qualcosa che non va. Non sopporta quel corno. Vorrebbe non averlo. E non può fare a meno di guardarlo. Guardando il corno, non vede dove mette gli zoccoli. E... ops! Inciampa, ruzzola, rotola e con il corno va a incastrarsi nella tana dell'armadillo. Ehi! Grida l'armadillo. Gli altri cavalli si sbellicano dalle risate. Che imbranato! Uffa! Piagnucola Cornelio. Perché non sono come gli altri cavalli? Perché non sei un cavallo? Risponde una voce che viene da su. Chi ha parlato? Cornelio alza il muso e... meraviglia! In cielo, una mandria di unicorni volanti spumeggia come una nuvola. Oh! Si imbambola Cornelio. Non imbambolarti, dice un unicorno. Vieni a volare con noi. E come faccio? Chiede lui. Non ho mica le ali. Ma sì che le hai. Cornelio si guarda la schiena e sì che le ha. Due bellissime ali bianche. Concentrato com'era sul corno, non se ne era mai accorto. Allora, vieni con noi? Ripete l'unicorno. Arrivo! Esclama Cornelio. Spiega le ali, spicca un salto e vola! Si tuffa nell'azzurro. Tra le nuvole di latte, fa una piroetta, vola su, vola giù, in alto e in basso. I cavalli e l'armadillo rimangono di sasso. Testo di Giuditta Campello, pubblicazione JD Kids, su licenza di Edizioni EL.